Musica Bella a tutti ragazzi, ben ritornati dal vostro Joker Siamo ritornati dopo un pochino di tempo su GTA 5 Online E questa volta siamo con due pazzi scatenati Il primo, beh, è anima ragazzi Appunto, ho avuto un po' di ritardo Perché sapete che anima è un po' così Sono più in ritardo della tre in Italia Esatto, per la prima volta sul mio canale Just Ron, signori Bella raga Cioè, non so se rendo, raga Non so se rendo che sto a portare No, stai orrendo No, non stai morrendo Allora ragazzi, ovviamente oggi ci andiamo a fare qualche garetta un po' pazza Perché giustamente, Ron Mi dispiace che viene sul mio canale e non lo faccio in passi, raga Mi pare un po' una cosa brutta e scortese Se Ron non vince bisogna fare le scommesse tipo clandestine Bisogna puntare tipo alla SNAI Su chi vince E' molto difficile che succeda Però Quindi ragazzi oggi ci andiamo a fare qualche garetta un po' di quelle malate Quindi ci vediamo subito tra poco con la prima gara a Sur Ok, ci siamo ragazzi, siamo su Island Trial Praticamente io ho voluto mettere una mappa un po' così Diciamo tranquilla, giusto per Ron Dai Oh, guarda Questa è una minaccia Su sforzo Psicologica Oh, guarda la moto Sovereign Siamo quella La moto Sovereign Capirai Io penso che gnappare mai a farla con questa gara, guarda No, ma che modo di merda ho preso No, occhio sbagliato Ah no, ok Io non ce l'ho cambiata Penso, ma non è stupido Ah, meno male Mi ha messo questa da grossa Ho tolto le collisioni ragazzi Perché sono qua veramente in questa gara Non sai finire Ma anche che sono sulla spiaggia con la macchina da cuore Vai so in mezzo all'acqua In mezzo all'acqua Ma porca troia Vabbè, vabbè È partito Ecco, già ho capito io Già ho capito che arrivo ultimo degli ultimi Oddio, oh, attenzione Oh, oddio No, in acqua, no Sono finito in acqua, raga Aia Sottina Ma cos'è? Veramente No, ma raga vai da crosta, roba Ma come che l'ha messo? Oh Ma sono da crosta Ecco Porca putina Raga, ma qua serve la pateta per le foche Ma che è sta roba? No, ma Ma come è morto il mio? Oh, perché sono giunto la moto il mio? Porca troia Ma Ma come è morto? Vai, vai Dove cazzo? Non voglio andare Ma che è sulle scogliere? Guarda Guarda, Ron è zitto zitto Ti ha detto che cazzo è in acqua Ecco Porca Adesso non è niente Perché dopo c'è un pezzo Ah, ok Questo non è niente Non ce la faccio Ma cosa ci fanno i pullman nelle scogliere? Questo qua scende dalla moto il mio Oddio, raga Il mio si è rifiutato di correre È sceso dalla moto Si è rifiutato di correre Dai, va Vaffanculo Ma come? No, no, è impossibile È impossibile Che mappa hai scelto? Veramente Ma che cazzo? Orca puttana Eccoci qua Dai No Ciao, Ron Mi sono salvato Non so come Attenzione Mi sono salvato Dai, che comunque è bello Vado portare a favore Una gira sulla spiaggia Mamma mia Come sei gentile Non ringraziatemi Avrei Ma ti prendesse una boccata In mezzo agli scogli Mamma mia Ma che è la scoglierina qua? Ma io sono con la Bati Porca puttana Qui c'è una barca Non una barca Eh, infatti È una barca Quando cani torna indietro No, almeno Come indietro? What? Oh, ma no Dai Ma come si è andato? Dai, è un pollo Ma come fa? Ma avete doppiato? Non ho capito Che succede? No, è il fatto che Porca puttana Quando arrivi alla fine Devi ritornare tutto indietro poi Ah, ma va Ma veramente Ma c'è l'alta marea Ma come se va? No, non ci credo Ma io accelera Bello Il mio ce l'ha fatta Grande Aspetta Ah, sei primo Ma ti vengo a pigliare Arrivo Madonna, madonna Ragazzi Ma che patente ci vuole? Che patente Occhio te faccio una scureggetta Porco due Eh, finisco in fondo ma Dai Raga qua ci vuole la patente Per vincere Eh, mica Si è fatto troppo avanti Che mettono addosso Vai, vai, vai Che ce la facciamo Bello Basta Frena, frena No Frena anch'io È diverso il ritorno però Mamma mia Se è peggio Questo è il peggio Ok Ah, no Mi devo scendere Ma devo scendere Ma devo scendere Le scalette Sì What? Io ho pensato di lanciarmi da sopra Ho detto qua si sparca Dopo le devi anche risalire le scalette No, dai Ma che cos'è? Guarda Io fatti sto risalendo Figa Perché non hai messo la collisione Che ti ribaltavo giù? Eh, puto Non l'ho messo È una cosa più bella da fare Cazzo Sare dei bastardi Sali No Su un paletto fermo Che culo No, raga Oddio, vai Io voglio scoprire Chi è che è la mente malata Che ha fatto sta gara Ma veramente No, guarda che è malato, raga Dai, ma con l'abbati Come faccio a risalire qua? È una cosa assurda Ma veramente, oh Non ce la sto Ma come se scende dalle scale? E vince E vince Quindi è vicino al traguardo, vero? Sì, dopo le scalette Vai tutto dritto Che è qua E arrivi in bocca al traguardo Ecco il paletto, l'ho preso Era tutto dritto, teoricamente Era Oddio Dove sta, non lo voglio Qua, qua, qua Please Porca troia Lì, secondo è un traguardo Per me Anima, ormai Sì Anima, proprio Sì, io ciao Hai vinto? Secondo Secondo Proprio se mi ha boccato in mezzo alle scale Anima, dove si arriva a terzo No, vai Anima Non ci arrivo terzo, purtroppo Non ci arrivo quarto, se vuoi Ma guarda qua Aspetta, vediamo dove sta Shasha Minchia, dove sta Arca troia Ah, ma sta sulle scalette Ma ti manca, non te manca tantissimo Puoi arrivare quarto, Anima Ecco, bello Ma tu mancano 30 secondi Non ce la farai mai No, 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 no Vai, no, ce la può fare Adesso sempre dritto Spara a 200 L'amore Aspetta che arrivo, eh Mamma mia A destra Dritto, corri Accelera Sto accelerando Dritto Vai, fai il salto Ah, ma lui era corto Guardando il quinto Non sa Oh, ciccola l'albino Mamma mia Alleluia Che culo Io stavo guardando il quinto E ho detto Cioè Infatti non baciava con le urla di Tasha Quello purello Ancora stava a mezz'e fratte E infatti Per quello che non ce la faceva mai Meno male Ma mai ragazzi Comunque dai Una garetta tranquilla Dai No, ma sì Meno male Non capisco come Non siamo partiti ancora bestemmie Però Acchiappatevi sta cacola Eh, grazie Oh, che è sta roba Che cos'è sto Ok Ragazzuoli Ci siamo Ci siamo Siamo la gara Praticamente impicchiata si chiama Non so quale Potete prendere sinceramente di aereo Io mi prendo Laser Prendiamo il laser Sì, è più figo O forse è il laser O forse no Ma magari c'è l'imbroglio Tipo, qualcosa sembra più bello Ma fa più schifo Eh, esatto Io mi prendo Io mi prendo Il bestra Brezra Come cazzo si chiama Ok Allora, me lo prendo Colore in clube No, me lo prendo Viola No, Massimo Abbiamo scogliola E cazzo ci frega Ragazzi mi raccomando Attenzione a questa gara Che è molto particolare Ve lo dico Poi non mi dite no Perché Già che non ci ha detto niente No, ma è mezz'ora che me lo dici Però tanto so già che bestemmerò lo stesso Io ho firmato le mie carte di responsabilità Io sto a posto con la coscienza Ecco, a posto Siete pronti? Sì Buona fortuna Ragazzi, per chi ha scritto nei commenti Che vinceva Rana Ha perso dei soldi Me li dovete Ma molto Che vinca il top gun è migliore ragazzi Oh porco Giuda Oh porco Non so guidarli gli aerei Eh, perché anch'io guarda Che si parte Oddio no Cazzo Ok C'è la collisione Non posso prendere Gioco apparentemente a tasto No, no, no Ho paura Questa gara te la fai in prima persona vomiti Probabile C'è veramente Chi è? Porca puttazzo Ah, stioca in occhio No, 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 no Chi è che se sta sfragelando? Perché stanno a sparare? Porca puttana No, no, sì, sì No, è morto Ron Eh, sì Ragazzi, attenzione No, no Hai mancato il coso? No, no, l'ho preso Chi te sa? L'ho preso anch'io L'ho preso anch'io Mannaggia a te Aspetta, io ma sto fa sotto sopra Ma come cazzo stai a fa? Come fai? Non lo so Oddio Oh, porco cane Oh, no, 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 no Ma vi schiantate anche voi per favore L'ho preso, l'ho preso No, come cazzo si prende sta cara? No, no Ha perso di quota sto faccia di merda da aereo Oddio Ma calma, che te pago a fa aereo del cazzo? Che te pago a fa? E che cazzo ne so? Io qua l'ho preso all'inizio Ragazzi, ma Joker, ma hai mai dato un bidone da aereo? Ma che ne so io? Dio, a me vuoi lo dici Oh, aspetta, aspetta, l'ho sbagliato Lo sto perdendo L'ho preso Io lo sto un picca cosa Oh, mi pare che sto vomitando tantissimo No, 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 non lo prendo Non lo prendo, non lo prendo Ma cazzo Ti giuro che se va nella mia visuale sto vomitando tantissimo No, non riesco più a prenderlo Dov'è? Oddio Eccolo, eccolo, eccolo Prendilo, prendilo, mannaggia Ma dov'è sto cazzo di... Oh, cazzo di sotto No, no, non me l'ha preso Non l'ho preso, non l'ho preso neanche io calcola No, Gioca, dove lo prendo questo? Oddio, l'ho preso Mi so schiantato Oddio, oddio L'hai preso? Eh, mi so schiantato però Ma dov'è? Ma dov'è? Prezzo Oddio, c'è il fondo, no No, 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 raga Preparatevi Quanti ne mancano? Eh, non lo so No, meno tre Sì, cazzi mostri Ma è impossibile Ma è impossibile Ma come si fa? Ecco, tra l'altro sono di nuovo terzo Mannaggia Ma veramente ma sono arrivati voi aspetta aspetta forse si vedo il traguardo vedo il traguardo I feel it it's a dream non voglio arrivare ultimo OMG it's done no ha concluso in prima posizione ma dai ci ho rimesso la stoppersta gun non ce l'ho fatta Ron è un top gun nascosto se facevo vedere la mia visuale vomitavo malissimo secondo me Ron tutti i giorni si si gioca il bagno usa l'aereo oddio mi stavo per schianta quando sono arrivato io no dai ma che schifo sono arrivato secondo ma come qua e si è arrivato dopo di me ma no io pensavo io pensavo che eri secondo te cazzo ma che secondo io mi sono schiantato sette volte porto due no ho salto pure due volte check point ma vaffanculo vai no vabbè però c'è tipo la prefataria ma quello ce l'ha modificata no eh vedi perché ma da me so scordato da mettere la macchina la ma la macchina esatto la macchina ho preso la scia a battele via piano animale non metà non metà dentro dobbiamo battere pepe porca puttana ho mancato il check point che rimane in mezzo per farci aperto a noi ecco oh beh no ricominciamo la macchina ricominciato se ricominciamora ma guarda ma strittato sta macchina che è imprendibile pepe oh è assurdo ma quello c'è la macchina modificata sparategli cazzo nooo mi sto arroccando all'ultima cura mi sta facendo vincere questo ma io ti amo no ma no ma sgommato all'ultimo sta macchina de merda vado super a battute ma io amo pepe l'ho fatto vincere ma cos'è questo è il razzismo cazzo dai ragazzi va piano passareva lontana ho messo solo un giro porco due pepe se stai guardando questo io non va bene va bene pepe grande pepe porca puttana si scanta in un vettilino ma che sto a fare vuoi arrivare io in retro tu pensai che se non sbagliavo la curva avevo superato tutto e due non è vero porco due si ma è stato dibartato su me stesso non so che ho fatto ma ma fanculo ma questa è colpa di pepe adesso nei commenti anche sotto adesso iscrive con la strada è un grande no ron paga pepe ed è un bravo pilota di aeroplani ma qua non mi è piaciuto io metto dislike come se metti quadrato non vuoto quadrato a me bellissimo ho messo non voto comunque ragazzi l'appuntamento di oggi può fine qua io spero che vi sia piaciuto questo video con il pazzo di anima e di ron ovviamente trovate il link dei loro canali in descrizione se volete altri video coloro due ragazzi mi raccomando superiamo non so quanti ne superiamo della e quante volevo le mina 20.000 beppe 20 no beppe no non c'era ma lì era beppe cioè care comunque ragazzi superiamo vabbè i 20.000 like vediamo se ce la facciamo vi porterò altri video con ron e anima se riusciamo incastravo pure gabbo come noi fanno fa a gara con la moto con l'acqua almeno vediamo che pezzo fa e dietro ragazzi al prossimo appuntamento grazie a ron e anima vi ringrazio bella bella rega ciao al prossimo appuntamento bella